Nell'emisfero nord l'acqua difluisce sempre in senso antioradio, si chiama effetto corealis. Col cavolo! L'acqua non segue le tue regole, va dove le pare! Come me, pupa! Certo, Bart, prova e lo vedrai. Ma io l'ho vista a girare nell'altro senso. Ah, fedele water, tu mi darai ragione. Cicciati il calcino! Sto contando sotto la... Caspita, Mart, usa l'ostura lavandini! Grazie a tutti.